Ciao ragazzi, questo è lo spettacolo che si ripete tutte le mattine nell'agriturismo di Manuela. Oche che vengono lasciate libere di razzolare sui prati verdeggianti della sua tenuta di Arfanta, una località di Tarzo nelle colline del Prosecco, perché da queste parti il vino, per carità, è preponderante, ma esistono queste isole, queste chicche culturali e colturali che vengono portate avanti per dei motivi ben precisi, come qui all'agriturismo Mondragon. E Mondragon, cara Manuela, è il nome di queste oche che, sappiatelo, fanno parte dell'elenco ufficiale delle tipicità agroalimentari riconosciute dalla Regione Veneto. Perché? Cosa hanno di particolare queste oche? Perché come potete vedere queste oche si alimentano al pascolo e vanno al pascolo, quindi oltre che mangiare delle essenze naturali e stagionali che trovano durante il pascolamento, fanno anche molto movimento e quindi le carni sono sode e muscolose. Quando si alleva all'aperto, come fa Manuela, bisogna tener conto di tanti fattori: il rischio climatico, l'accrescimento che è più lento rispetto a un'alimentazione forzata, con tutte le conseguenze negative però che questo ha. Quindi tu hai anche accettato di avere delle rese diverse in tempi diversi. Assolutamente sì. Però questo è il motivo per cui so che il mio prodotto è un buon prodotto e siamo i primi a mangiarlo in famiglia, i miei figli lo mangiano e so qual è la bontà di queste carni. Quanti ancora allevano quest'oca? Quanti siete rimasti ad allevarla? E siamo in 2 produttori, noi qui nella provincia di Treviso e Michele dell'agriturismo Il Dosso nella provincia di Padova, nella Bassa Padovana. Voi perché avete deciso di allevarle? Perché nei primissimi anni '80 dovevamo differenziarci, c'era già un allevamento di bovini in corso nell'azienda che hanno fondato mamma e papà e dovevamo fare qualcosa di diverso perché le cose non andavano bene. A mio papà è venuta l'idea dell'oca, ha letto che lesse anzi, che era un animale di facile allevamento, Certo. locale e rustico, non c'era in zona e quindi sono partiti con questa avventura. Che adesso porti avanti tu. E tu perché sei rimasta? Perché amo Mondragon, perché amo questo posto, perché ho una laurea in agraria, quindi ho anche portato avanti quanto ho studiato e perché mi piace, perché è la mia vita questa. Le mie radici sono qui. Questo momento dell'anno, la prossimità a San Martin, è il momento di maggior celebrazione per questo animale e per i prodotti che ne derivano. C'è una storicità insomma legata a questo prodotto, vero? La storicità c'è ed è legata proprio alla festa di San Martino l'11 novembre, perché l'11 novembre è la chiusura dell'annata agraria e quindi venivano fatti i conti nel mondo contadino, nel mondo agricolo e l'oca era considerato il maiale dei poveri, soprattutto per quelle famiglie, quelle aree dove non si poteva allevare il maiale, certo, perché troppo poveri, perché allevare un maiale è decisamente costoso, o anche in tutte quelle aree dove c'era una grossa presenza ebraica e il maiale non si può mangiare. Il riconoscimento importante dell'oca del Mondragon è quella di essere diventata nel 2002 un presidio slow food, ma non è l'oca del Mondragon a essere un presidio slow food, ma un prodotto che dall'oca ricaviamo, che è l'oca in unto. Che ha una storicità anche questo prodotto, no? Ha una storicità enorme. L'oca in unto è semplicemente una conserva di carne che è comune a una fascia di tutto il nord Italia che comprende, cioè che parte però dalla Francia e arriva fino all'Ungheria, è comune a tutta questa fascia qui e sostanzialmente è la carne di oca che viene messa a conservare nel suo grasso. In Francia viene chiamata confit, qui da noi riprende un po' il nome padovano oca in unto, nel milanese oca in ulla, nel veronese le occhette e Giuseppe Maffioli nei suoi libri, nelle sue ricette la chiamava oca in pignato, e precisamente pignato primo e pignato secondo. È difficile cucinare e fare lunghe cotture ormai perché il tempo non c'è. Ci siamo noi, io, il nostro agriturismo, i nostri colleghi, ristoratori o agriturismi,
è lo stesso in questo caso, che cerchiamo di mantenerci ancorati a queste tradizioni culinarie e portarle avanti, perché se no fra qualche anno le avremo perdute. E tu cosa ti sei inventata per celebrare la Loca? Beh, più che inventarla io, è stata una cosa che io porto avanti da mio padre e facciamo la festa dell'Oca. Quest'anno facciamo i 25 anni ufficiali di festa dell'Oca e quindi c'è questo menù a cavallo di San Martino che viene proposto con un tema particolare, e in più, per tenere aggiornati i nostri ospiti, facciamo la Gazzetta del Mondragon. Che è? È un foglio primaverile ed autunnale dove noi diamo le notizie aziendali, quello che succede, quello che è successo, le novità, e poi appunto dedichiamo uno spazio alla festa dell'Oca. Ma soprattutto, ragazzi, ricordate che chi non mangia loco a San Martin Non fa il becco di un quattrin, e con questo ti auguro veramente ricchezza, felicità e tante belle cose. Quindi oggi doppia porzione, per favore. Grazie Emanuela, continuate a seguirmi, ci vedremo molto presto per un'altra cantierata fantastica. Stavolta parleremo di qualcosa di colorato, ma non vi anticipo altro. Buon appetito e tanta fortuna allora. Anche a te, grazie. Pesa, vero che pesa? Sì, è tutta pesa tanto. Bisogna essere cavalieri, ragazzi.